Senti, avresti niente incontrare o se facessimo sesso? Ma, sinceramente non l'ho mai fatto. Wow, veramente? Non l'ho mai fatto? Allora sei vergine! E non sei scemo! No, volevo dire che sinceramente non ho mai avuto niente incontrare. Ah! Molellina! Bella! Senti, ti posso fare una domanda? Senti, che dici? Sarebbe già troppo presto per sposarci? Non lo so. Come ti chiami? Pasquale. Si può fare. E facciamo? Dai facciamo! E va via!